Id factum ex suis hospitibus Caesar cognoscit. Cesare conosce questo fatto, id factum, dai suoi ospiti, cioè da persone con le quali aveva stabilito legami di ospitalità. Cognoscit è il presente indicativo attivo, terza persona singolare di cognosco, cognoscere, terza coniugazione. Il presente indicativo si forma, come sappiamo, dal tema del presente del verbo. Id factum ex suis hospitibus Caesar cognoscebat. Cesare, il soggetto della frase, cognoscebat, conosceva questo fatto, id factum, dai suoi ospiti. Cognoscebat è l'imperfetto indicativo attivo, terza persona singolare di cognosco, cognoscere. Distinguiamo l'imperfetto dal presente indicativo per la presenza del suffisso temporale ba. L'imperfetto, come il presente, è un tempo derivato dal tema del presente. Id factum ex suis hospitibus Caesar cognovit. Cesare seppe questo fatto dai suoi ospiti. Cognovit è il perfetto indicativo attivo, terza persona singolare di cognosco, cognoscere. A differenza dei tempi precedentemente esaminati, il perfetto non deriva dal tema del presente, ma dal tema del perfetto. Id factum ex suis hospitibus Caesar cognoverat. Cesare aveva saputo questo fatto dai suoi ospiti. Cognoverat è il più che perfetto indicativo attivo, terza persona singolare, di cognosco, cognoscere. Come il perfetto, anche il più che perfetto è un tempo dell'indicativo che riguarda il passato e in quanto tale si forma dal tema del perfetto. Esso corrisponde al nostro trapassato prossimo. Vediamo come si forma e come si coniuga. Per formare l'indicativo più che perfetto attivo, devo innanzitutto prendere in considerazione il paradigma, per esempio amo, amas, amavi, amatum, amare, un verbo della prima coniugazione che presenta il tema del perfetto in vi. Dal paradigma isoliamo la forma del perfetto amavi, stacchiamo la desinenza della prima persona i e otteniamo amav, il tema del perfetto. A questo aggiungiamo le voci dell'imperfetto indicativo del verbo essere, eram, eras, erat, eramus, eratis, erant. Avremo quindi amaveram, io avevo amato, amaveras, tu avevi amato, amaverat, egli aveva amato, amaveramus, noi avevamo amato, amaveratis, voi avevate amato, amaverant, essi avevano amato.